Stadio Angelo Massimino, buon pomeriggio a tutti gli appassionati di Serie C, ben trovati da Stefano Auteri, mettetevi comodi, tutto pronto per il big match della 26esima giornata fra Catania e Regina. Pinto, suggerimento verso l'interno dell'area, palla liberata, poi Vicente dalla distanza, traversa e palla fuori sul tocco di Guarna, miracolo. Di Molfetta, cross al centro verso Silvestri di testa, la parata di Guarna, mani forti, Enrico Guarna. Pinto, passaggio in profondità per Di Molfetta, posizione regolare, il cross col mancino verso proprio Andrea Mazzarani. All'interno dell'area Pinto, il suo cross verso Mbende, palla che rimane lì e poi il palo, ma era tutto fermo, si era alzata la bandierina del signor Nuzzi, insomma un balletto proprio a ridosso del calcio di punizione, poi parte adesso la battuta, la parata ancora una volta semplice da parte di Jacopo Furlan, ma come del resto adesso la Regina con il cross di Bianchi che si è allargato bene, palla che rimane lì, corazza, la conclusione Furlan, però fuori gioco. Questa operazione, tanta attenzione a Reginaldo all'interno dell'area, sombrero di Reginaldo, poi il contrasto con Silvestri. La palla fuori, il tiro tentato con palla che si è alzata da Bender Rossi. Poi Rizzo contro l'avversario. E il cartellino rosso per Rizzo, cartellino rosso per Rizzo. Stavamo cercando di capire quale fosse l'intenzione del direttore. E allora rosso per Rizzo e rosso anche un giocatore della Regina, cerchiamo di capire, dovrebbe essere Gasparetto, dovrebbe essere rosso per Rizzo, sì, e per Gasparetto. E arriva adesso il triplice fischio del signor Feliciani, dunque si chiude 0-0 il big match della 26esima giornata. Non si accredita adesso.